Sei pronto? Autore e azione Ma lo sai che mi hanno chiamato pure a me per quel provino? Ma dai C'è un'importante Lo sai che è regista? Eh lo so, sì Ma che prima è regista, c'era anche lei maestro? Mi scusi se l'avessi saputo Ma no, ma dai, lascia stare Non me lo farei fare con uno di quegli assistenti che non capiscono un cazzo, ti prego, eh Ma tu sei bravo, di chi ti preoccupi, amore? Pronto? Frank, sei tu Cos'è che fa di un cane un cane? Cioè, un cane come attore Mi volto e vedo le mie decisioni E so di non essere diventato quello che volevo Sì, ma così è finto, Frank Vedrai come cambierà la musica, altro che primo attore È andata così È andata così Ma c'è un'altra cosa, la più grave Io non sono nemmeno certo di essere diventato Padre nostro Che sei l'ingegno? Ho aspettato che venisse il momento Si è santificato il tuo nome Ho aspettato per anni Venga il tuo regno Intanto mi dicevo che ero pronto Si è fatta la tua pronta Per cosa? Non so Fanno il cielo E' il terra Fanno il cielo Fanno il cielo Fanno il cielo Fanno il cielo Fanno il cielo